È il 33° giorno del primo mese del 492° anno della settima era, Fatomastra. Antica città che si erge affacciandosi alla voragine delle fauci, luogo dove avvenne la più grande battaglia che la storia conosca, molti secoli prima. Per le strade della piccola città, 6 anime flagellate dalla sventura si ritrovarono tutte nello stesso luogo, la locanda del fumo aspro, e alla stessa ora, scandita dalle urla di un pazzo che presagisce un attacco imminente. Cessati i suoi vaneggiamenti, gli elfi delle macerie, niente più che l'ombra di ciò che era un tempo l'antico impero, fecero irruzione in città. Il loro aspetto, la loro mente, i loro poteri sono stati resi corrotti e mutati dall'arcastra, una droga sintetizzata e messa in commercio dagli orchi che fu la scure sul capo del regno elfico. Subito quei 6 si gettarono nella mischia. Galgit, un elfo che si ritrova nel corpo di un'umana. Leto, un uomo misterioso ed esperienza. Dalia, una giovane halfling timorosa e timida. Rendar, un mezzelfo dalla grande stazza e dal tanto parlare. Shiran, una donna sorridente e gentile. E Anne, un essere mai visto su tutta Luxastra. Affiancarono le guardie cittadine per difendere la città. Uno alla volta, i nemici caddero sotto i loro colpi, finché i 6 non vennero investiti da un potere magico a loro sconosciuto, a cui resistettero solo Galgit, lo sceriffo e il vice sceriffo di Fatomastra. Qualcosa attirò la loro attenzione verso la banca, dove trovarono un gruppetto di elfi delle macerie, intento a svuotare il cavò in cerca di qualcosa. Ma la loro ricerca fu infruttuosa e dopo aver mietuto qualche vittima sparirono nel nulla, con l'aiuto di una bellissima elfa che dal busto in giù era come se fosse una pianta radicata nel terreno. Ripresi i sensi, i 6 vennero convocati dallo sceriffo. La città aveva bisogno del loro aiuto se voleva scoprire i motivi dietro questo attacco e difendere la città da ulteriori ostilità. Ma per quanto sullo stesso sentiero, queste 6 anime facevano fatica a fidarsi l'una dell'altra. Il passato troppo turbolento, le ferite troppo fresche. Le indagini dovevano andare avanti e un tassello alla volta la verità cominciò a venire a galla. Il re Corvo, figura potente e misteriosa che ha guidato i passi di molti di loro a Fatomastra, l'indaco, responsabile delle sofferenze nelle loro ultime tumultuose settimane, e i cristalli. Rendar, Leto e Shiran mostrarono un cristallo azzurro assai particolare, che potrebbe essere proprio ciò che gli elfi stavano cercando nella banca, che in città sia celata un'altra di quelle pietre, che possa essere quello che cercavano gli elfi delle macerie. Le indagini li portano dunque alla chiesa di Luxtus, le cui cripte serbano in sé molti oggetti particolari, antichi, forse magici. Mentre padre Cagliano e gli uomini della chiesa mostrano loro la pietra dell'invidia, forse l'oggetto del loro interesse, Dalia ha una visione. Una voce oscura e minacciosa che le comanda di rubare quella pietra. Perché i suoi servitori, chi ha stretto un patto con lui, sono in debito e devono fare il suo volere. Questo sogno di un istante viene interrotto dall'arrivo di Corialus, l'ultimo sovrano dell'impero elfico. L'imperatore sentenzia: se entro 7 giorni non gli sarebbe stato consegnato il contenuto della chiesa, avrebbe abbattuto fino alle fondamenta la città di Fatomastra. Il tempo stringe. La clessidra che segna lo scoccare della mezzanotte sulla vita loro e di ogni abitante della città ha già cominciato a far scorrere i suoi granelli di sabbia. Non c'è tempo da perdere. Le risorse sono poche, gli impegni gravosi e le lancette corrono. Per questo, lo sceriffo rende collaboratori del suo ufficio i nostri 6 avventurieri, sperando che possano fare la differenza nel decidere il destino della città di Fatomastra.
Beh, che dire, signori. Bentornati. Giocatori, siete entusiasti di essere tornati in azione? Sì, signor capitano! Non me ne frega assolutamente un cazzo. Merde. Detto questo, ragazzi, ributtiamoci subito diretti nell'azione. L'ultima volta ci siamo lasciati un po' in bilico. Eravate ancora nell'ufficio dello sceriffo dopo aver accettato il nuovo incarico. Egli vi ha distribuito ad ognuno di voi un foglio, che non è ovviamente questo, in cui vi è attestato che da questo momento in poi sarete aiutanti dell'ufficio dello sceriffo. Quindi avete privilegi, diritti, ma anche doveri. Fate bene attenzione a come usufruirete di questo attestato. Il vice sceriffo Miles Falco accompagna Galgit e Shiran all'ospedale, dove potranno interrogare l'uomo con l'amnesia che vi ha avvertito dell'imminente attacco. Mentre Han aveva richiesto specificatamente allo sceriffo un colloquio privato. Randall aveva intenzione di partecipare a questo colloquio, mentre la nostra Dahlia aveva intenzione di temporeggiare, così come il nostro Leto aveva intenzione di rimanere a controllare un attimo come si sviluppava la cosa. Detto questo, Falcos fa per andare verso la porta. Impugna la maniglia, la gira, spalanca la porta. E in quel preciso momento sentite in lontananza un tuono. Vedete rimbombare fortissimo questa cosa. Guardando verso la finestra, però, il cielo è terso, limpido. Non sembra esserci neanche una nuvola in cielo, eppure l'avete sentito tutti quanti molto chiaramente. Fatemi tutti un tiro, salvezza su saggezza. Prego, Rendar. Vai. Guarda, senza rispondere ho già capito. Ma davvero? Bene, Tu hai Dalia? fatto? 11. 14. 2 più... 1. Perfetto. Partiamo Io benissimo. 18 di dado. Ma che cazzo è successo? Non lo so. Come partire col botto. È il primo Vai. tiro. State guardando tutti verso la finestra, piuttosto perplessi dal suono che avete appena sentito. Lo sceriffo guarda nella vostra direzione con sguardo piuttosto incuriosito, come dire... Quindi? In quel momento tu hai una fitta potentissima al fianco, come se... al fianco destro, come se ti avessero appena inferto un colpo di spada. Senti proprio un male lancinante. In quel momento vedi nero. Poi riapri gli occhi e ci sei, non ci sei. È come se stessi flickerando. In un momento ci sei, in un momento dopo no. E hai questa fitta lancinante sangue, tuo sangue. A te invece la gola. Te la tocchi e senti qualcosa di umido, qualcosa che sta colando giù verso tutto il resto del tuo corpo. Vedi che quel qualcosa cola fino al pavimento e inizia ad estendersi ai tuoi piedi. Anche quello è sangue. Noi lo vediamo? Voi state guardando la finestra, Voi due Credo avete... siamo molto concentrati su noi stessi in questo momento. Entrambi avete questa sensazione di sfarfallio, come se la realtà davanti a voi non stesse combaciando, ma dura in verità battito di ciglia. E subito dopo siete di nuovo presenti. Te con la mano sulla gola, tu con la mano sul fianco, e avete come la netta sensazione che per quanto sia tutto uguale, tutto sia cambiato e non forse in meglio. Dallo sguardo di Miles, del vice sceriffo, riesco a rendermi conto che lui non ha percepito quel tuono, nessuno al di fuori di noi sei. Voi stavate guardando la finestra alle spalle dello sceriffo, quindi vai, basta che ti giri. Sì, mi Miles giro, vi sta guardando con sguardo corrucciato interrogativo. Che cos'è successo? Ho avuto un'esperienza mistica, una cosa brutta. Già ubriachi di prima mattina? No, Esperienza non mistica in che senso? avete sentito una specie di tuono? Oh sì. Sì, Mhm. sì. Guardo Miles. Ecco. Lui continua a guardarvi con sguardo interrogativo. Ecco, c'è stato un momento in cui ho seriamente pensato di essere ubriaco, ma mi sono ritrovato con una ferita al fianco e ero pieno di sangue e... Ehi, anch'io ho avuto una visione simile. Ah sì? Auguri! Vi sono arrivate le cose vostre. Tu sei cretino.
No, però è strano perché il cielo è sereno. Non credo che fosse un tuono comunque, cioè non credo che i tuoni facciano sanguinare, tipo, no? Avete avuto esperienze simili in passato, insomma, qualcuno Da ti ha ubriaco? mai trafitto Tutto bene? il Di fianco? cosa state parlando? Vi chiede lo sceriffo. Lei non ha sentito... Niente, semplicemente gli eventi delle ultime ore sono stati abbastanza sconvolgenti, hanno dormito poco, probabilmente stanno avendo un pochino di allucinazioni, niente di più. Beh, riposatevi allora. Sì, sicuramente, anche perché le indagini sono quantomeno urgenti e importanti. E magari in taverna avremo modo di riprendere le forze. Se avete bisogno di cure mediche, l'ospedale sapete dov'è. Sì, certo. Sì, grazie. Sì, Butto uno sguardo sulla mia scimmietta. La scimmia è particolarmente interessata da un pelo sotto la sua ascella. Lo sta proprio analizzando con una cura, diresti a dir poco medica. Con tanto di lenti di ingrandimento. No, e scopri che ha rubato un monocolo a qualcuno. Ah, lo sta valutando. Sì, sì. Ha rubato un monologo a un monologo. Sì, sì. monologo. La vedi col testo in mano. Orazio, ti conoscevo. Ah, non sei mai sazi. Quindi posso aggiungerlo all'equipaggiamento il monocolo, lo No, aggiungo è io. dell'equipaggiamento della scimmia, non tu. Adesso non sono il tipo che pensa a queste cose, ma ho come l'impressione... È strano. Hai anche tu la sensazione che qualcosa sia cambiato? Sì. Staremo impazzendo? Non lo so. Va bene, signori, stiamo perdendo tempo. Signor Falco, procederei. Ragazzi, ci vediamo tra qualche ora in locanda, va bene? Ok. sì. Mentre mi avvicino a Shiran, do uno sguardo a Leto, gli do uno sguardo di intesa, come a dire, li affido a te, controlla che non facciano vaccate. E aspetto Miles proceda. Miles in verità appena gli dai l'input finisce di aprire la porta e va dritto per dritto. Do uno sguardo a Shiran e lo seguo. Io seguo. Perfetto, quindi voi due seguite Falco. Lo sceriffo intanto guarda verso Anna e fa: beh, prego, accomodati. Se non hai niente di così privato da dire, io resterei. No, perché mi farebbe comodo se ci foste anche voi. Guardando lo sceriffo dico... Beh, la minaccia di Coriolis è stato qualcosa che ha scioccato tutta la città e avrei una certa idea. Potrei radunare un esercito di animali se avessi la possibilità di interloquire con qualcuno che ha una certa dimestichezza con la foresta che è qui a fianco. Sì, il bosco di Gregia. Sicuramente la persona più indicata per questo tipo di ruolo è il nostro guardiacaccia. Vi spiega che esiste questo palazzo all'interno della città dove è sede centrale di tutte le gilde. Mercanti, raccoglitori, costruttori, eccetera, eccetera. Potete andare a parlare appunto col guardiacaccia. Come si chiama il guardiacaccia? Bennett Rossarocca. Come il supermercato. Sì, proprio lui. E con questo attestato, con questo documento da collaboratore, posso obbligare il guardiacaccia a guidarmi all'interno della foresta? No, obbligarlo no. Puoi richiedere il suo aiuto e lui, entro i limiti dei suoi impegni, potrà darti una mano. Ma obbligarlo no, quella è una cosa che al limite puoi chiedere a me. Faccio per uscire facendo cenno anche agli altri ragazzi. Io seguo Anna. Grazie, vice sceriffo. Questo è lo sceriffo. Lo sceriffo. Sì. Grazie, sceriffo. Grazie. Mentre siamo sulla porta, mi giro verso Leto, che... Adesso mi rivolgi la parola, testa di cazzo. Perché Ma come sei alla mia geloso! altezza. Perché è alla mia altezza, capito? Cioè, mi risulta più facile. Cosa ne pensi? Di cosa? Del fatto di andare del piano di... Della foresta? Eh. Preferirei dei soldati, ma... Ragazzi, nessuno vi obbliga a seguirmi. Se avete altri piani in mente, nel senso, posso anche andare da solo. No, beh. Io vengo con te. Ma io ti accompagno volentieri. Andiamo. Più che altro, io non voglio mettere in dubbio le tue possibilità, ma come pensi di poter creare un esercito di animali? Posso parlare con gli animali. Hai detto anche che avrei potuto aiutarti in un qualche modo. Sì, proprio perché è evidente che tu hai una forte empatia con il regno animale. Lo vedo già dal rapporto che hai con Jackie. Sì, però io non posso parlare con loro. No, però puoi aiutarmi. Ma anche se tu riuscissi a parlare con gli animali, come pensi di fare a convincerli? Quando arriverà il momento ce la metterò tutta. Non ho il piano ben definito, devo essere sincero. Per questo che potrebbe servirmi una mano da parte vostra. Sento che posso farcela, ma non ti so dire esattamente come. Voglio provare a darti fiducia. Uscite anche voi dall'ufficio dello sceriffo. C'è Jackie che
ti plana direttamente sulla spalla. Lo prendo, gli do qualche grattino e lo lascio lì. Ciao. Io come vedo che lo bacia, ha il cappuccino. Sì, infatti, ci incamminiamo. Mentre loro fanno il circo, voi arrivate davanti all'ospedale. Nel tragitto le dico a mezza voce a Shiran: tutto bene? Non proprio. Ti ho vista abbastanza scossa. Sono scossa. Ho sentito qualcosa di strano e ho, non so, una brutta sensazione. È stato solo un tuono. Ok, lo abbiamo sentito soltanto noi 6, ma Non è stato solo un tuono. Ho avuto una strana visione. Non lo so, è come se sentissi che c'è qualcosa che non va. Cioè, ce ne sono tante di cose che non vanno, ma andiamo a interrogare questo poveraccio. sì, siamo nell'ospedale. Trovate il primario, nano, solito, che sta parlottando con il dottore Mezzorco. È una discussione abbastanza fitta. Infatti non appena entrate, un'infermiera, vedendo il vice sceriffo, capisce che siete qui per problemi, quindi intercetta e fa: buongiorno, come posso aiutarvi? Buongiorno. Buongiorno, dovremmo parlare con il paziente che è stato ricoverato ieri. Il pazzoide che urlava per le strade. Ah, certo, sì. È sì, sveglio? Sì, è sveglio e sano, possiamo dire. Mhm. Prego, seguitemi pure. Certo. L'infermiera vi accompagna al secondo piano, vi porta nella solita stanza. La stanza che in questo momento è più spoglia dell'ultima volta, infatti non ci sono gli altri pazienti che erano sparsi nei vari letti, ma trovate soltanto un uomo in gilet, smizzino, capelli pettinati alla bene meglio, che sta seduto su un letto con di fianco una scatola e sta leggendo un diario, probabilmente una cosa del genere. L'infermiera è ancora con noi? È rimasta sull'uscio della porta. Non gli avete chiesto il nome, Ehi. Cafoni. Che chiediamo il nome a tutti quanti. Vabbè. Lei ce l'ha chiesto il nostro? Cafona. Ben detto. Double Lei sta standards. lavorando. Anche noi stiamo lavorando, non è che stiamo qua a pettinare i cavalli. Arrivati, lavorare. Noi dobbiamo gli salvare il avventurieri. mondo. Mi scusi, ieri non era così spoglio e senza degenze. Sì, abbiamo preferito portare i pazienti gravi ai piani superiori. Dava così fastidio? No, è più per una questione di sicurezza. Se dovessero tentare di arrivare altri elfi, è meglio che quelli immobili che non possono difendersi siano più al sicuro nei piani più alti. Mi avvio verso il letto del paziente, mi faccio notare con un cenno della mano. Buongiorno. Buongiorno a voi. Siamo gli agenti Mulder, questa è la mia collega, l'agente Skelly. Salve, mi chiamo Galgit, lei è Shiran. Stiamo lavorando con l'ufficio del sindaco e con l'ufficio dello sceriffo. Vorremmo farle un paio di domande. Mostro l'attestato. Se posso aiutarvi, lo farò volentieri. Grazie mille. Mi siedo sul suo letto, leggermente sul bordo. I letti sono paralleli, Sì, immagino, sì, no? sì, sì. Ecco, lui si mette lì vicino e io mi metto nel letto davanti. Vedete il soggetto che ripone il diario che aveva in mano nella scatola di fianco a lui, mentre Miles tira fuori il suo taccuino e inizia a scribacchiare rimanendo in piedi davanti al letto. Immagino che sia già stato informato di come mai lei si trovi qui. Sì, gli infermieri mi hanno più o meno spiegato la situazione. Diciamo che per quanto siano stati chiari nel dirmi tutto quanto, sono ancora abbastanza, come dire... Scosso. Sì, è anche un po' confuso, non capisco come sono arrivato fin qui, se devo essere sincero. Beh, tanto per cominciare, cosa si ricorda? Si ricorda il suo nome? Io mi chiamo Galio Belmonte. Galio. E riassumendo, è arrivato in città e ha cominciato a urlare di elfi delle macerie, di indaco. Sì, mi hanno riferito... E quando c'è stato un attacco era come se lei già lo sapesse. Ora siamo qui appunto, io e la mia compagna, per cercare di vedere che cosa riesce a ricordare che ci può essere utile. Non stiamo supponendo una sua complicità o colpevolezza. No. Semplicemente è una fonte di informazioni e tutto quello che riuscirà a dirci ci potrebbe essere molto utile. Lei sa dove siamo? Sì, mi è stato detto dalle gentili infermiere che ci troviamo a Fatumastra. E lei da dove si ricordava di essere prima di risvegliarsi qui? Io ero alla mia città natale, Cima Cerulea. Parentesi, tu sai che è sull'anello della catena montuosa della corona d'inverno che sta in mezzo al continente e da qui sono parecchi giorni di viaggio. È lontano. È un viaggio non indifferente, Cima Cerulea fino a Fatumastra. Già. Sono settimane di viaggio. Settimane? Ha viaggiato così tanto per arrivare qui? Quello che vorrei sapere anch'io. Non mi ricordo assolutamente
come sono arrivato fin qui. Non mi ricordo neanche le ultime, penso, settimane, ho un vuoto. Qual è l'ultima cosa che si ricorda? Ero a casa mia, nel mio ufficio, sono un geologo. Purtroppo, coi tempi che corrono, uno deve anche arrangiarsi, quindi faccio anche un po' di architettura e lavori del genere. E ricevo incarichi vari ed eventuali, soprattutto da corporazioni naniche che mi chiedono aiuti sulle loro strutture, i giacimenti per raccogliere risorse, eccetera. Però purtroppo ultimamente diciamo che le cose... Sì, insomma, non si vive di pura geologia e anche l'architettura. Va bene, l'ultimo ricordo. Ero appunto nel mio ufficio, mi era arrivata una lettera, sì, un incarico di un forestiero, non so esattamente chi fosse. Questo testo in cui mi invitava a incontrarci in una locanda lì abbastanza famosa di Cima Cerulea, dicendomi che aveva un incarico particolare per me, per le mie capacità. Ha questa lettera? No, l'avevo lasciata nel mio ufficio, cioè sapevo dove dovevo andare. Sono andato. E si ricorda altri dettagli di questo incarico, di questa persona? Cioè, si ricorda se l'ha incontrato effettivamente? Sì, io ricordo di essere andato alla locanda e sono sicuro di averlo incontrato. Era lui? Sì, un umano, ma normale, senza particolari... Cosa? No, una sciocchezza. Anche se è piccolo non importa. Non esistono sciocchezze in questo mestiere, qualsiasi cosa può essere utile. Ma no, una banalità, aveva un colore degli occhi un po' particolare, così, nulla di... Beh, sono queste particolarità che aiutano a rintracciare le persone, quindi... Di che colore? Ma erano di un blu abbastanza scuro, no, non blu proprio, un blu tendente al viola, un... Indaco. Sì, un colore che mi ha fatto pensare, oh, guarda che particolarità. Però purtroppo ricordo di essermi presentato, ma poi finisce lì. Non si ricorda niente del lavoro che le aveva proposto? Da quel momento in poi ho i ricordi molto confusi, so che... Quanto è passato da quel ricordo? Beh, qual era la data? La data, vedete che recupero il suo diario. 3° giorno del primo mese, ok. Ma erano gli ultimi giorni dell'anno scorso. Quindi quanto tempo prima? Un mese rotto. Un mese, circa. Quanto hai detto che serve arrivare qui da Cima Cerulea? Qualche settimana. E coinciderebbe, ma è un viaggio bello impegnativo a piedi. Sì, ma non può avere passato tutto questo tempo solo a viaggiare. Posso? Indico il taccuino. Sì, prego. E te lo do. Lo apro, comincio a darci un'occhiata. Io sono davanti a lui, quindi vedo. È un diario abbastanza banale, ci sono giorno per giorno, principalmente parla di ricerche, di lavori, alcuni sono pensieri, finché non arriva al fantomatico ultimo giorno, cioè ultimo giorno, quello che vi ha Quello che lui detto. si ricorda essere Esatto. l'ultimo giorno. Scrive che sta andando a incontrarsi con questo fantomatico cliente, non entra nel merito, non scrive, anzi fa vari riferimenti alla lettera stessa, ma poi non dice nessun nome o robe del genere. Da lì in poi diventa molto strano. Innanzitutto la calligrafia. Prima era scritto tutto in un corsivo da architetto, una persona comunque che scrive con un certo ordine. Il problema va di pagina in pagina. Salta molti giorni, mentre prima massimo erano delle note, una al giorno, una ogni 2 giorni, saltava pochi spazi di tempo. Qua diventa una settimana. Tra parentesi, vi ricordo che qua le settimane sono di 10 giorni. 10 giorni, sì. La calligrafia diventa sempre peggiore. Prima diventa un corsivo più disordinato, meno chiaro, più impreciso. Poi diventa elementare, come se fosse un bambino a scrivere. Poi diventa addirittura stampatello. Le ultime pagine segnate, che siamo più o meno a 3/4 del diario nel suo complesso, notate che ci sono delle pagine strappate. Ho i miei dubbi, ma sono comunque datati i precedenti aggiornamenti sul diario? Le ultime note no. E cosa c'è scritto appunto in quelli da quando è iniziato a peggiorare fino al decadimento totale? Sono solo pensieri, no? Più che altro parla di quello che prova, di quello che sta vivendo in questo momento. Si sente solo, fuori posto. Qualunque cosa stia succedendo, ovunque lo stiano portando, non gli piace. Sembra effettivamente un bambino spaventato. Quante pagine strappate ci sono? Non sono state strappate bene col coltellino, quindi riesce anche a vedere il bordino. 3 o 4. Perché mancano delle pagine? Guardate, io purtroppo non mi ricordavo neanche di aver scritto... Io tiro fuori uno dei miei pastelli. Posso? Sì, non ci sono figure da colorare, ma divertiti.
e inizio a passare il pastello sulla carta per vedere se si è sovraimpresso qualcosa. Ci sono delle pagine sotto, giusto? In mezzo alle pagine strappate? Sì, siamo a più o meno 3/4 del diario, quindi pagine esatto, quindi bianche. pagine sotto, inizio a passare sopra. Perfetto. Mentre prima si prendeva spazi abbastanza larghi, cioè per intenderci, se questo era il foglio, lui scriveva più o meno centrale, quello che tu hai evidenziato è una scrittura fittissima che parte dall'angolo più in alto e riempie tutto il foglio, anche le zone più in basso. Sono le scritte di 3 pagine che si sono sovrapposte, quindi è un casino. C'è una cosa però che sovrasta le altre. In mezzo alle parole vedi che c'è qualcosa che non sono scritte, ma un simbolo. Galgit, guarda. Non credo scopriremo qualcos'altro qui. Io credo di sì. Signor Galio, potrei avere per favore il suo permesso di prendere le pagine finali di questo taccuino? Quelle bianche? Sì, e se posso anche le pagine strappate. Se potessi tagliare la parte finale del taccuino in modo da tenere soltanto le pagine che vanno oltre e esattamente le pagine strappate, così che nel fortuito caso dovessimo ritrovarle potremmo farle combaciare e sapere che vengono dal suo taccuino e sapere in che ordine. Il taccuino lo lascerei a lei, non ha utilità per noi. Se volete potete tagliare con un taglierino tranquillamente tutte le pagine che volete, ma preferirei non tagliaste via pezzi integranti del diario. Ecco. Facciamo così, glielo lascio. Ha detto che è un geologo, giusto? Sì. Mi giro verso Miles guardando Sheeran. Vice sceriffo, la banca è agibile al momento? Sì. Allora direi che abbiamo un posto dove andare in cui un geologo sarebbe richiesto. Sono assolutamente d'accordo. Il commento mi guarda starnito e se non dite nulla, Miles si spiega la situazione. Mentre i nostri giovani apprendisti detective stanno interrogando il nostro Galio, voi arrivate al Palazzo delle Gilde. Questo palazzone piuttosto alto, composto da... Salute. Grazie. Composto da 5 piani, portone, bello, di legno, grosso, tutto intarsiato, cazzi e mazzi. Ha inciso dentro un'altra porticina, quella aperta. Sto proprio lì per bussare, mi fermo un secondo, mi giro verso Rendar, Dalia e Leto. Ragazzi, io sono molto bravo a comunicare con gli animali, ma un po' meno con le persone. Se potete... Ottima idea. Aiutatemi, insomma. Vado a bussare io. Leto, pensaci tu. Ricordati che tu mi arrivi tipo al cazzo. Ricordati, cioè, non puoi fare tipo Gli prende così. qualcosa. Che violenza! Lei ha allungato la mano in alto per prenderti l'avambraccio. No, ok, esatto, era più un... Potevi al massimo fare un tiro per colpire. Esatto. Sto andando a bussare. Mi fido di più se lo fa lui. Perché non sono in grado di bussare. Intanto sto andando e ho bussato. Vedi che dalla porticina aperta s'affaccia un tizio. E Umano. un umano, sì. Appoggio alla porta. Buongiorno. Sì. Vorremmo parlare con il guardacaccia. Bennett? Come mai volete parlare con Rossa Rocca? Io e i miei compagni agiamo per lo sceriffo e abbiamo bisogno di qualche informazione da Rossa Rocca. Ok, non credo di avervi mai visto in giro. Tiro dalla cintura fuori il foglio. Siamo nuovi. Guarda prima il tuo, poi guarda il suo. Guarda il foglio, guarda te. Guarda il foglio, guarda te. Va bene, seguitemi. In quel momento si gira e vedete che ha un paio di pugnali sulla cintura. Intuite che sia probabilmente uno dei cacciatori. Vi porta al secondo piano, vi indica un ufficio e vi dice che Rossa Rocca è lì. Grazie mille, signor. Antonio. Piacere. Senza dirgli il mio nome me ne vado. Maleducato. Leto, Mi avvicino. Dimmi. limitiamoci a dire che stiamo lavorando per lo sceriffo e che ci serve una guida all'interno della foresta. Poi per il resto non condividerei il piano con lui. No, certo che no, non avevo intenzione. Tu hai bisogno solamente di una guida o anche qualcos'altro? Una guida per adesso è sufficiente. Giro. Avanti. Buongiorno. Buongiorno. Prego, accomodatevi. Quante sedie ci sono? 2. Allora, Dalia, puoi sederti? Grazie. E intanto mi siedo nell'altra sedia. Non appena entrati, la prima cosa che vi salta all'occhio è il fatto che sulle pareti della stanza è pieno di trofei di caccia. Teste di animali, ma sicuramente il trofeo più, come
come dire, rispettabile che c'è fra tutti quanti è quello che sta al centro, proprio sopra la testa del nostro guardiacaccia. Appeso? Appeso, sì. È la testa di un rettile enorme. Posso fare un tiro di conoscenza natura Tutti per... quanti potete farmi, se ce l'avete, tiro su conoscenza natura per vedere se riuscite a identificare la bestia. Se sono competenti o in generale? In generale. I rettili sono un po'... Io preferirei non sapere cos'è. Ok, puoi non fare il tiro se non vuoi sapere. Ma aspetta, tu Tommy o tu Leto? No, Tommy non me ne frega un cazzo. gli ho Ah, detto. ok. Leto No, dice, curiosità ma mia. guarda, sto a posto così. 12 più 2, 14. Non riesce a identificarlo con sicurezza, perché ovviamente essendo impagliato la fisionomia un attimo cambia e tutto quanto. Però poche sono le scelte. Rettili così grandi che non siano draghi, li conti su una dita. Su una dita. Li conti sulle dita di una mano. Lui com'è? È un uomo piuttosto in là con gli anni, non lo definireste sicuramente un giovanotto. Barba bella folta, capello tirato all'indietro, rosso completamente, con un po' di segni in faccia, graffi, cicatrici, ma nulla di incredibile. Di fianco alla scrivania riposa un cane della stessa stazza della scrivania. È sveglio? Sì, vedete che sta pigramente muovendo la coda, osservandovi con le orecchie ben ritte. Mentre lui parla, io guardo il cane. E lui guarda te. Avremo bisogno di una guida per la foresta. Sì, sembra un po' strano, ma io e i miei compagni agiamo per lo sceriffo e stiamo investigando su quello che è successo l'altra sera, gli elfi. Pensiamo che nella foresta possiamo trovare qualche informazione utile per il caso. Voi siete gli avventurieri che hanno aiutato in città contro gli elfi, dico bene? E Allora- vorremmo dare ulteriore aiuto a questa città. Se fosse per me, la risposta sarebbe no. Siamo in una situazione di emergenza. Devo mandare tutti quanti i miei cacciatori a fare provviste. Non sappiamo quanto durerà l'assedio di questo Corialus, ma una cosa è certa, noi dobbiamo fare scorte più possibili. Dedicare mezza giornata a voi sono ore di lavoro in meno per i miei cacciatori, cibo in meno che possiamo prendere per la mia gente, bocche da sfamare che rimarranno vuote. Non interferiremo con il vostro lavoro. Ci serve soltanto una guida. Noi siamo qui a lavorare per la città. Anch'io. Il Siamo mio qui a obiettivo. cercare di difendere la città. E questa è una cosa importante, che lo sceriffo ha approvato di persona. Anche fare in modo che la mia gente non muoia di fame è un obiettivo importante. Abbiamo bisogno soltanto di una persona, non richiediamo un'intera squadra, non richiediamo nemmeno che i vostri cacciatori e i vostri uomini interrompano il loro lavoro. Pazienza, vorrà dire che diremo allo sceriffo Ne che serve soltanto una. non abbiamo avuto successo. Rendar, quindi? Se volete qualcuno, mia figlia, Myrtle, Come possiamo rintracciarla? troverete quella perdigiorno sicuramente al casotto di caccia a parlare con gli animali o qualche diavoleria del genere. Dalia, Non avrete difficoltà a riconoscerla. mi alzo, faccio un segno con la testa per di andare. Visibilmente infastidito. Andiamo. Un'ultima domanda. Che creatura è quella lì? Un basilisco. Ah, ecco che cazzo è. E quella creatura si trova nel bosco. Una volta erano abbastanza comuni, questo era l'ultimo. E ne è proprio sicuro. Intanto guardo Ann. Non abbiamo più visto gente o animali pietrificati, quindi... Io in tutto questo, siccome non me ne frega un cazzo, sono già uscito, è possibile farlo? Sì, assolutamente. Ok, no, te lo dico Sì, per sì, sì. perché così sai come collegare dopo. Io sono uscito e sto già andando, con un passo che mi possano Sì, raggiungere, quindi non è che sto correndo. Ok, la tua intenzione è uscire dal palazzo e andare... Mentre ok. loro stavano parlando di queste robe qui che non me ne frega niente. Ok, va Ok. bene. La ringrazio. Grazie davvero. A buon rendere. Saluto il cane. Il cane ha un portamento fiero. Riconoscete lo stesso sguardo severo che c'era in Rossarocca, che vi osservo. Mentre Rossarocca era uno sguardo severo negativo, Aggressivo. questo invece è più uno sguardo severo però da insegnante, da maestro, cioè un qualcosa di più, un po' più caloroso. Carino. È un bel dog. Che genere di dog? Di stazza è un Mabari, al pelo e tutto quanto sembra un Akita. Gigantesco. Allora lo guardo Ha la con coda fluffa. Una barita! lo guardo con gli occhi bramanti di una che lo vuole accarezzare, vuole affondare la faccia nel pelo. Pettalo. Lui ti guarda. Sa di essere un doggo... Dalia, andiamo, dai. Aspetta. Mi avvicino piano così. Dalia,
Ah, il cane o a Bennett? Il cane. Ah, ok, mi stavo preoccupando. Guarda cosa hai in mano. Ci sono! Ok, andiamo. Sentite che Rendar sta facendo le scale per scendere. Ann? Non è stato molto amichevole. Voi state uscendo, Stiamo giusto? scendendo Ok, le scale. va bene. Voi arrivate in cima alle scale che Rendar è appena arrivato al pian terra. No, io sto andando avanti, ma con passo scazzato ma andante. Non è stato molto amichevole, ma non sembrava apprezzare Myrtle, quindi potrebbe risultare più collaboratrice rispetto a lui. È sua figlia, perché non la dovrebbe apprezzare? Non lo so, da come ne parlava non sembrava particolarmente entusiasta. In ogni caso ci ha dato una mano. Dovremmo soltanto riuscire a convincere la figlia. Proviamoci. Sì, decisamente. Ne parleremo Ma con lei. Rendar? La porta in questo momento è stata accostata. Ok, fammi un tiro salvezza su destrezza. Perfetto. Quanto hai fatto di dado? 5. Apri la porta e in quel momento c'è un grosso cane. Sembra una metà fra un lupo e una iena, una roba veramente sgraziata, dal pelo ispido, sporco. Appena apri la porta ti mostra immediatamente le zanne e tenta di zomparti addosso. Preso alla sprovvista fai 2 passi indietro, però inciampi nei tuoi stessi piedi e cadi a terra. Proprio vedi le zanne che stanno per agguantarti la gola, ma in quel momento appena è a 2 centimetri da te, una forza lo tira all'indietro. Solo in quel momento ti accorgi che aveva una grossa catena intorno al collo. Il cane viene atterrato da questa persona che ha tirato la catena, che subito dopo gli molla una scarica di calci addosso. Devi stare fermo! Mi tiro su, guardo un attimo la scena, la guardo bene e sono visibilmente incazzato per questo punto. Voi tre eravate arrivati al pian terra, quindi avete visto la scena abbastanza chiaramente. Mi avvicino correndo, abbastanza veloce. Siete tutti fuori. La scena è questa. Vedete un carro trainato da un cavallo nero, bello grande, di quelli con il pelo molto lungo. Sopra ci sono 7 elementi e un bel po' di carcasse di animali depositate sopra, coperte ovviamente. 3 halfling e 4 umani, più il tizio della catena. Alto 2 metri e rotti, grosso, grasso, barba nera, lunga, sporca, proprio ispida quasi quanto il cane. Capoccia pelata, una grossa cicatrice che gli passa da parte a parte il volto, con anche un pezzo di labbro superiore che gli manca, e sta tirando dei calci, ma proprio pestoni forti sulla bestia. E il cane non è da solo, ma ce ne sono altri 2 sopra il carro ingabbiati, che stanno ringhiando forte. Prendete questa bestia e mettetela in gabbia con gli altri. Ma che cazzo di problemi hanno le persone di questo Come posto? può trattarla così male? Non mi sembrava normale quel cane, dai, era... È certo che non è normale, hai visto come lo sta trattando? E Rendar che prende e se ne va così, che cazzo gli abbiamo fatto? Rendar, vieni qua. Perché te ne sei andato? Da quando sono arrivato qui io non ho fatto altro che cercare di essere disponibile verso le persone. E l'unica persona che ha un minimo di tatto sei tu, un prete. Quindi o la situazione cambia, e soprattutto in quel momento lì, più che lui, che in questo momento considero poco, guardo lei, oppure ve ne andate a fare in culo tutti quanti. E come vorresti che... In modo educato. Ok, allora cerca di fare anche tu lo stesso. Abbiamo i nostri punti di vista, questo è chiaro, ma non mi toccare mai più. Prendo e ricontinuo ad andare. Torniamo all'ospedale. Meno male che ero io quello col ciclo. Sì, gli hai tolto proprio il trofeo, All'ospedale. Miles gli spiega in breve la situazione, gli dice come l'hanno trovato, come l'hanno fermato, l'attacco degli elfi, gli spiega un po' la situazione della città, quindi se vuole possiamo offrirle un incarico, ovviamente verrà retribuito, non le chiediamo di lavorare gratis, Io guardo Shiran su quello. Voi sì e noi no. per chiederle un'investigazione professionale su quello che potrebbe essere successo alla banca. Sì, se posso aiutare lo farò. Magari vi chiederei se poteste riportarmi a casa, ecco, come pagamento. Certo. Beh, allora andiamo. Procediamo allora. Aprite la porta, uscite dalla stanza e andate alla banca. Nel frattempo, mentre camminiamo, non te la sei cavata male, sai? Anche tu sei bravo. Il mio lavoro. Fare domande? Ho lavorato come investigatore, sì. Arrivate alla banca, Dalia e Leto, voi vi accorgete di loro 2 che escono e che stanno andando in quella direzione, con lo sceriffo e un tizio. Leto, guarda. Sì, ho visto. Direi Sì. di andare a trovare un attimo
Myrtle prima di andare in locanda. Meglio aspettare che abbiano finito. Forse sarebbe il caso di andare tutti insieme, così potranno anche dirci quello che hanno scoperto. O magari potremmo... Andare con loro. Oh, Rendar, vieni qua. Mi giro, lo guardo. C'è Galgit, Shiran, andiamo tutti insieme. Non ti rispondo, però mi dirigo verso di loro. Ci sta? È tipo un siluro, posso ridirlo. Sì, esatto. Ce lo faccio. Avviciniamoci, vediamo cosa hanno trovato, magari diamogli una mano. Ragazzi, io vi aspetto in locanda. Potrebbe essere utile prima di partire per il viaggio prendere un po' di cibo e cose del genere. Ciao, Ann. Ci vediamo dopo. Sono dietro di Rendar qualche decina di metri. Quindi faccio la corsettina e raggiungo un attimo Rendar e vado verso di loro. Io mi stacco in furtività. Madonna. Aspetta, e gli zampetto dietro. Ad Anna. Sì. Arrivate alla banca. Siete davanti all'edificio. Galgit, cosa vuoi far fare a Galio? Ti ricordi che ti ho detto che c'era una donna pianta tutta strana? Sì. Quindi vorrei fargli esaminare quel foro, la roccia, la terra, anche soltanto le pietre che sono state frantumate dagli elfi delle macerie. E in quel momento arrivate anche voi due. Leto, Rendar, non dovevate essere... Gli altri sono andati a riposare in locanda, dopo le parliamo. Ok. Volevamo chiedervi se aveste bisogno di una mano. Beh, non sarebbe male un aiuto in più. State attenti a dove mettete i piedi e non disturbate... Piacere. Galio, vi presento Leto e Rendar. Sono altri due degli uomini che stanno lavorando con lo sceriffo per la situazione contingente. Vi porge la mano ad entrambi. Signor Falco, dopo di voi. Ma più che altro dobbiamo sentire il signor Galio. Come vuole agire? Vedete che Galio inizia a guardarsi intorno, prende il suo diario, inizia a prendere nota di alcune cose, partendo dall'ultima pagina. Guardate, io inizierei la mia analisi qui, dall'esterno. Se intanto volete andare di sotto, fate pure, a me servirà un attimo di tempo. Signor Falco, io andrei allora al piano di sotto. Prego, seguitemi. Scendete. Ovviamente il primo della fila è Miles. Appena arriva al cavò, vedete che il cavò è pressoché uguale a come l'avevi lasciato tu. L'unica differenza è che in questo momento hanno montato un paio di grossi tavoli di legno leggeri, tavolacci sostanzialmente, su cui hanno disposto tutti gli oggetti che precedentemente erano per terra. Montagne di documenti, vari fazzoletti di stoffa con sopra varie polverine. C'è un nano che sta furiosamente scrivendo qualcosa su un foglio con di fianco una bilancia, consultando un grosso libro. Buongiorno, potrei farle qualche domanda? No. Ah, scusi, è vero, sono un grosso maleducato, prendo il foglio dello sceriffo. Ora le faccio qualche domanda e lei mi risponde, va bene? Non vedi che sto lavorando? E neanche io sto lavorando, quindi lei o qualcuno dei suoi colleghi abbia la decenza di rispondere a me e al vice sceriffo qua presente, visto che stiamo aiutando con... Ah, bene Miles, mi porti altre rotture di palle. Arriva un umano che ti prende gentilmente per le spalle. Prego, risponderò io alle vostre domande. Grazie. Vedete quest'altro umano con delle occhiaie che arrivano alle ginocchia. Scusate il mio collega, è che siamo un pelino stressati. Mi dispiace per la situazione che vi trovate a dover affrontare, ma per quanto sia molto pressante il vostro lavoro, anche il nostro lo è. Allora, io vorrei dirigermi verso il buco. Ok. Percezione sul buco per cercare di capire un pochettino qualcosina in più. Io mentre lo guardo semplicemente gli dico: Leto, occhio dove metti i piedi. Sì, intanto ho fatto comunque uno e... Arriva lì. Ma oggi è incredibile. Non è? Tu vedi chiaramente il buco, allora ti metti ad analizzarlo. È conico, sarà profondo una decina di centimetri, è molto frastagliato, non è ben delineato e sta sul muro. Ho trovato il buco. Mi avvicino e inizio a guardare dentro. Stai cercando di sedurre il muro? Sono concentrato sul mio buco. Sul stegnone perché è suo. Ah, è incrostato di sangue. Dai! Un pochino più incuriosito. Presente quando gli elfi delle macerie erano qui. A quanto ho capito state facendo un elenco di... Sì, dobbiamo esattamente capire cosa è sparito e cosa è ancora presente. Presso la nostra banca erano stati depositati vari gioielli e, come dire, i proprietari di questi gioielli non hanno per niente preso bene il fatto che sono stati tutti distrutti. Fatti come? Vedi che prende un plico di carta. Collana d'oro con goccia, zaffiro. Mi faccio indovinare, tutte quante pietre azzurre, bluastre. Sì. Quelle sono state tutte polverizzate. Altri oggetti mancanti all'attivo fino ad ora? Per adesso gli oggetti non sembrano mancare, ma soltanto pesantemente danneggiati, e vi indica i fazzoletti con sopra le polverine. Qui potete vedere quello che rimane pressoché di buona parte dei gioielli zaffiro azzurri che ci sono. Sceriffo, ho trovato qualcosa. E si avvicina. Dimmi. Qui c'è una
cavità sospetta. Ah, lì è dove è stato impalato il nano. Ah, lo sapevate già? Sì, l'ho visto coi miei occhi. Ah. Ben fatto, Leto. Vi indica un altro punto, ci sono dei teli con dei mucchietti di polvere un po' più spessi e vi fa: queste invece sono quello che rimane delle pietre che abbiamo raccolto. È stato molto problematico metterci lì con la lente di ingrandimento e identificare bene cosa fosse zaffiro, cosa fosse acqua di mare, ma ce l'abbiamo fatta e adesso stiamo dividendo le varie cose. Se volete altre cose strane, l'argento. L'argento? Sì, tutto ciò che era in argento è, come dire, sbocciato. Prende una forchetta e ti fa vedere che i dentini si sono tutti piegati formando come dei fiori. Posso? Sì. Ma prendila tu, prendila tu. Ah, c'è stato un momento anime, tipo... Oh, scusi. La guardo, capisco che non è piegata a mano, perché comunque No. le pieghe a mano hanno dei punti di piega molto Anzi, questa sembra quasi che sia stata forgiata. usa così, esatto. Chi sta guardando la forchetta? Fatemi un tiro su intuizione. 9. 16. 20, che tu in particolare riesci a intuirlo perché hai visto la scena e voi lo intuite dal suo racconto. L'argento ha avuto una reazione con la magia fatta dalla pianta. Il fatto che sia a forma di pianta fa sovvenire a mente un ovvio collegamento con gli elfi, che erano sempre dotati di questa magia legata alla natura, eccetera, eccetera. Tu in particolare però realizzi un dato abbastanza interessante. Guarda caso, hanno reagito soltanto gli oggetti in argento. L'argento che è una delle leghe più usate in ambito magico. Ti colpisce il concetto. Gli porgo... grazie mille. E mi incammino lentamente verso il buco dove c'era la... È un buco nel pavimento all'interno di un declivio. È come se una grossa palla fosse stata appoggiata sul terreno che ha schiacciato e ha fatto questa rientranza rotondeggiante. Il buco sta esattamente al centro di questo declivio, cioè va giù per... Ci sono dei sassolini, qualcosina intorno? Sì, vedi, il pavimento è un po' tutto sfrancicato. Allora, provo a lanciare il sassolino in modo che rimbalzi il più possibile sulle pareti del buco. Intuizione, vai. 15. Più di 50 metri probabilmente. Porca puttana. Lo sento sparire il sasso. Sì, senti. Alzo lo sguardo, guardo loro. E cambio scena. Torniamo a Anna. Anna, tu ti sei appena separato dagli altri e stai camminando verso la locanda. Dietro di te c'è Dalia, ma non ti sei accorto che ti sta seguendo. Sei sciallo. Guardo attorno e sono alla ricerca di vegetazione. Nello Ok. specifico, fiori o piante spinate. In questa via no, ma hai visto delle rose da qualche parte nella piazza. Devio, sì, se mi ricordo questa cosa, devio e vado a rovistare là dove ho visto delle rose. Ok, ad un certo punto tu vedi che si ferma un attimino, si guarda intorno, poi fa per girarsi. Che cosa vuoi fare? Rimanere furtiva, tipo... Sì, Tira di nuovo? Che stalker! 8 più 6. Mentre ti giri, vedi Dalia. Ciao, Ciao, Ann. non ti avevo vista. Sì, io sì. Dove stai andando? Vieni con me, te lo dico strada facendo. Ok. Sto cercando dei fiori e del vischio. Del vischio. Sì, del vischio. E dove lo troviamo del Non vischio? lo so. Per che cosa? Mi serve per delle cose mie. Magie. Fare incantesimi. Intuizione. Sì, hai fatto 1+1, quindi... Io con sopravvivenza posso sapere dove trovare del vischio? Tira. 7 più 5. In generale sai dove trovarlo? Sì. Qui? No. Dove lo trovo in generale? Montagna. È abbastanza difficile trovare del vischio qui. Dovremmo chiedere se qualche negozio potrebbe averne. Ah, forse un'erboristeria. L'alchimista. Ci sarà Ok. sicuramente un alchimista da queste parti. Beh. Loro sono specializzati a fare pozioni e... Ricordo di aver visto un posto con delle rose. Seguimi, prendo una rosa e andiamo dall'alchimista. Ok. Allora, arrivate alla piazza, per appunto tu ti ricordi dove avevi visto le rose in quel momento, ovvero in una aiuola nel passaggio, nella via che collega la piazza della Fenice alla punta del cuore. Ero visto tra la vegetazione e estraggo 2 rose. Una la do a Dalia. Tieni, è per te. Grazie. E questa la tengo io. Butto il bocciolo della rosa, srotolo una frusta che in quel momento magicamente appare al posto del gambo spinato ed è una frusta spinata. La rotolo, Wow. ritorna un gambo, lo intasco e dico
Lo sai fare un'altra volta? Sì, Mi tengo la rosa. mi ricordavo bene questo incantesimo. Cos'altro sai fare? Cioè, cos'altro sai fare? So fare un sacco di cose, per questo ti chiedevo del vischio. Perché... Falli. Chi... E vi accorgete che in quel momento siete circondati da bambini. Ciao, piccolini. Sono alti quanto me. Uno sì, gli altri no, un poco più bassi. Ah, ciao. Ciao. Quello alto come te che è un mezzorco. Ciao! Un bimbo Sta mezzo. facendo? Gli sta toccando le tette? No, alla faccia così, ciao! Per caso voi siete del posto? Allora, caso- ok, lo rifaccio, ma a una condizione. Pagatemi 2 monete d'oro. Tutti si girano verso una bambina, pelli di carota, tipo pipì calzelunghe sostanzialmente, che ti fa... sentiamo? Voi sapete dove possiamo trovare un alchimista in questa città? Sì? E potreste indicarci dove si trova? Sì. Oh, grazie. Però vogliamo vedere il trucchetto. Certo. Nessun problema. C'è un albero, c'è qualcosa. Sul palo vedi che c'è un cartello, che con l'indicazione per appuntare il cuore. Prendo il gambo e faccio una frustata colpendo il cartello per farlo girare e fargli cambiare la Lo direzione. fai tirare, per favore, così prendo un bambino e vediamo cosa succede. Di 20, perché è un attacco comunque. Si fa uno, prende un bambino e lo taglia in 2. 10. Quindi 10. Il cartello non fa 20 giri, fa un giro completo e poi... Bravo, hai confuso la viabilità di un'intera città. C'era scritto alchimista di là. Ah, sei arrivato, vecchio mio. Spero che il viaggio non sia stato troppo logorante. Prego dunque, accomodati.